Ecco le nuove fioriere che abbelliranno con i loro colori il centro storico di Bassano. Sono state posizionate in questi giorni in piazza Garibaldi, alla base delle colonne con le statue di San Bassiano e del Leone di San Marco. Nella loggetta del municipio, nuovi fiori anche sui lampioni. Un intervento effettuato da Sisse e concordato con il comune, che proseguirà per tutto l'anno con fiori e piante che saranno cambiati seguendo il ritmo delle stagioni.